30 anni fa non è che uno pensasse veramente cosa potesse voler dire violenza, cosa potesse proprio insinuarsi in certi rapporti. Il laboratorio si divide in 2 o 3 opzioni. C'è il laboratorio che serve appunto per le donne che sono nelle case famiglie e vengono per imparare un po' un lavoro, un po' per essere in grado di fare delle cose per i loro figli, si aprono anche con i loro problemi, ti raccontano come hanno passato la loro vita, cosa hanno sofferto, come fossimo proprio delle amiche, ecco, non c'è nessuna freddezza dall'inizio tra di noi, c'è proprio una complicità, diciamo, ecco, sono ben accette e loro si lasciano accettare molto volentieri. Noi abbiamo accolto delle donne straniere, tu devi imparare in qualche maniera a confrontarti con loro, a parlare, a spiegargli. Io credo che quello che ci unisce di più sia proprio questa differenza a parte il linguaggio, di differenza di religione. Loro vengono proprio da un altro mondo e si confrontano con noi perché hanno scelto di venire qua per migliorare la loro vita, perché noi dobbiamo ostacolarli in questo senso. Questi centri antiviolenza si sono trovati proprio da soli, battagliando non poco con le istituzioni, con le persone, con le donne che fanno fatica a denunciare, con i vicini di casa, con i cittadini, con qualsiasi persona che è indifferente a questa cosa, che si gira da un'altra parte. Dobbiamo continuare a lottare, dobbiamo continuare a farci sentire in modo che chi ha bisogno sappia che può contare su qualcuno. Questi centri sono veramente delle cose molto importanti, sono veramente delle persone che aiutano molto.